Non provare! Gabby... Ma perché? Ma perché? 3, 2, 1... Respira! Ma come cavolo conti tu? Ma come cavolo conti? Allora, abbiamo due cervelli. Ce la facciamo fare in uno. Ce la facciamo fare in uno. Sei un parassita! Sei un parassita! Continua così! Cadi verso te! Gabby, tirati... No! Me lo sento. Ok, però, calcolo io... No! Aspetta! Gabby, tirati... No, questo è finalmente un divisorio! Vedi, uno può cagare qua e uno di qua. Se no, non mi diverto. Ok. Ora ti diverti? Ora ti diverti? Io voglio... Posso smontare? Oh mio Dio! C'è un tasto per smontare? No, non puoi smontare. Mi stai sbattendo la testa? Tanto la usavi poco anche prima. Non mi fermo. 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 Non farlo! No, Gabby, quando ho detto che volevo che migliorassimo il nostro legame, non intendevo che ti dovevi legare a me. Ok? Stacca le catene! Voglio la libertà. Lon è un elfo libero. Sembra davvero... Guarda! Sembra davvero che io stia spiccando il volo ogni tanto. Sì, me la vede. Ma non puoi. Solo io che sono un gabbiano. No, neanche. Ho talmente tanta paura che guarda quanto sono invecchiato. Sì, veramente. Ti sono venuti i cappelli grigi praticamente dallo spavento. Anche perché ogni tanto, ragazzi, si sentono delle urla perché siamo all'inferno. E il nostro obiettivo è arrivare in paradiso con le nostre mani. Ce la farà il buon Gabby e il nonno Lon. No, quindi questo video finisce qua. Io me ne vado. Tanti saluti. Ciao, ragazzi. No, no, guarda che non c'è speranza. Siamo alle porte dell'inferno. Più basso di così. Non puoi andare. Siamo al centro della terra. C'è solo da salire. Quando tocchi il baratro che puoi fare. Salire! Ma io posso anche restare qua. Ci sono problemi. Qual è il tasto per sedersi? Non c'è. Vabbè, resti in piedi. Gabby, che bello venire in vacanza con te due. All'inferno, ovviamente. Non potevi portarmi in un bel posto tropicale. No. Gabby, risparmi e ti porta all'inferno. Esatto, vedi. rocce, ambulanti, demoni che cadono. È un gioco molto tranquillo, mi dicono questo. La cosa meno tranquilla, che forse ci farà andare all'inferno per le parolacce che tireremo in questo gioco, è il fatto che se qualcuno di noi fa un errore, caschiamo entrambi l'on. No, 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 fammi staccare ste catene e basta ce la faccio. Il problema è che io lo so che lo faremo l'errore. Io so che andrà male. Finirà male sto gioco. Finirà malissimo. Gabby, te lo dico onestamente. se mettevi un comodino a giocare al posto mio, probabilmente avevi delle prestazioni migliori. Oh, no, perché mi dice queste cose? Sono vecchio, lo vedi che sono vecchio? Sta già salendo il suicidio, se mi dici questo. No! Abbiamo avuto la stessa idea! Abbiamo avuto la stessa idea, non è giusto! Ti giuro, ti giuro, non me l'aspettavo. Volevo rovinarti la scenetta e ho detto, muove, mi butto di sotto. Basta, adesso la roviro io. No, aspetta, aspetta, come è che ti posso tirare su? Ecco, ti ho già dimenticato. Eh, ma anche le mani, Gabby, le manine. No, non lasciarmi così, però. No, aspetta, no, no, Gabby, stai tirando. Aspetta, aspetta, stai fermo. Non l'ha, non l'ha, non l'ha. Oddio, oddio. E mo? E adesso? Gabby? E mo ci vuole tanta pazienza. Aspetta. Devi premere, non voglio. Eh, io ci sto provando. Stai fermo. Gabby, io sto premendo. Ok, ha funzionato. Tanto cielo. Professionisti al lavoro. Gabby, non abbiamo neanche iniziato. Devi sapere con me. Ecco, allora, dobbiamo andare insieme. Ti vedo troppo di fretta, Lon. Bisogna prendere premi e salte. Gabby, sono vecchio, ci sto morendo qua. Io santo c'è, cioè siamo già morti, ma insomma. Un po' di rallentamento per l'età, però dai. Vieni con me. Ti porterò in paradiso, perché... Esatto. Quindi, noi dobbiamo semplicemente fare le cose assieme. Con la nostra skill da youtuber. Quella che abbiamo usato su AlliApp. Ti ricordi? Quel trauma di gioco. Gabby, ho capito fare cose assieme, ma quando vado in bagno io ci vado per conto mio e tu guardi dall'altra parte. Tu non prova a pensare che quel coso ti lecca se cadi. Quale coso? Cos'è quello? È cugino tuo? No, non lo so. Comunque quel coso ti mangia come un gelato, quindi non dobbiamo cadere. Fa molto schifo, sì. Ok, ammetto, l'ambientazione è realizzata anche troppo bene, è troppo legito sto gioco. È veramente. Era abituato a AlliApp con gli asset rubati e... Vero, vero, vero. Ci sono impegnati, hanno preso... Cos'è questa professionalità? Non so, non me l'aspettavo, davvero. Però tra un po' avremo pochi complimenti per il develop per la prima caduta. Sì, sì, sì. Tipo ora. No! No, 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 ce la fa... No, no, eh. Stai su, stai su. Bravo, bravo. È una challenge ulteriore questa. Porta Nonno Lonna all'ospizio. Bravo, porta Nonno Lonna all'ospizio. Eh, vedi, mamma mia, quanto muscoloso sono però. Ah, bravo, Gabi. Ah, mi è caduta la dentiera. Ce l'ho fatta. Dai, vieni su. No! Oddio, oddio. A posto, tutto calcolato. Va lo zio Giorgio. Zio Giorgio. Gabi, neanche la famiglia conosci, ho capito. Ti invitiamo sempre a Natale, non vieni mai. Ma sai, zio Giorgio, da dove è caduto? Da lì, e non è che ha fatto molto bene. Da quel buco là sopra che si vede fuori. Vabbè, stava sui maroni un po' tutti. Esatto. A posto. Dai, Gabi, stiamo procedendo. Nonostante tutto abbastanza bene. Non gufarla, non... Pensavo fossi caduto tu, ho sentito urlare all'improvviso. Non gufarla. Per adesso stiamo andando. Gabi, non toccare. Ma se io lo provo... Aspetta, non provare. Gabi, perché? Ma perché? Ma perché? Dai, dai, dai. Wow, grazie Gabi. Io rimango qui. Ok, no, già perciò. No, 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 no. No, vieni su. Vieni su. Perché? Se c'è un laser non si tocca, Gabi. Voglio vedere cosa succede se mi infilo nella catena, perché in teoria puoi rimanere buggato. Oddio. Io ci provo. Aspetta, un attimo. Una... No, la catena era finta. No, l'ho trapassata. Ci sono rimasto malissimo. La delusione. Anche io, no. No, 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 no. La qualità del gioco è scesa del 50%. Ti si installo tutto e chiedo il refund subito. Veramente, questi sono i motivi seri. Gabi, una cosa è certa, ti sei giocato la paghetta questa settimana. No, non, non. Impari a non venire mai a trovare lo zio Lonne, che stracocchio. Zio? Sei nonno? Eh, nonno. Vabbè, tanto tu le relazioni di parentela di sta famiglia non si importa. Non ti vedo mai. Sono sempre lì con i compagni della briscola. Ma sì, ma sei il mio nonno preferito. Soprattutto quando mi sganci quei 50 euro. Tranquillo, li rubo alla nonna, quindi noi ci sono problemi. E dico che sei stato tu, perché sei un bastardo. Ah, ecco come funziona. Ho capito come fa feo la parola. Occhio, Gabi. L'ultimo. Mamma mia. Ok, sta roba. No, no, non tocca... Cos'è? Non devi far tivolare, non devi far... Ma dai, è semplice. Guarda, ho capito che li riflessi da nonno, ma qua devi proprio cadere... No, no, ma è una battuta. E qua? E questo? Ah, ok, si appendi in automatico. No, ti appendi. Con la grinta proprio. Ma che con la grinta? Con la dentiera mi appendo. Con la dentiera ti devi appendere duro, perché guarda, te la faccio partire io se cadiamo. Guarda, non sono duro, ma sono croccante. Questo te lo garantisco. Eh, sento che le tue gambe fanno cric croc. Ho il cervello anche che scricchi. Oh, ti ho visto volar via male. Stai buono, non farmi gli scherzi. Cos'è sta roba che lucica? Oh, aspetta, aspetta. Aspetta, dimi che c'hai. Ok, dobbiamo andare insieme. Dove? No. Respira. 3, 2, 1. Respira! Ma come cavolo conti tu? Ma come cavolo conti? È ripartito a due e mezzo. È ripartito a due e mezzo. Wow, Gabi, ci baghiamo fuori dalla mappa. Andiamo nell'altro mondo. No, ci siamo già nell'altro mondo, Gabi. Andiamo dal tipo... È vero. No, c'è il muro invisibile. No, muro invisibile. Ti odio. No. Voglio tanto dormi sui slinguazzani da slinguazzore. Eh, niente, niente. Le emozioni forti un'altra volta. Wow, Gabi. Uno dice, ma state sbagliando per far scena? No, stiamo sbagliando perché siano scemi. È differente il discorso. Gabi, Gabi, ti devo insegnare la matematica di base? Quando dici al 3 si va al 3. Non 1, 2, che è giù sopra. No, porca miseria! Ma porca miseria! Aspetta! No, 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 no. No! Allora, ti faccio tanti di quei recuperi che ti rimando a settembre. Gabi. Vai via. Posso avere un altro compagno? Voglio un altro nipote. Posso avere un altro nipote all'inferno? No, dai, te lo giuro, adesso mi impegno. No, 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 no. Voglio i 50 euro. Ma che basta questa storia? Ti diseredo io. Aspetta, aspetta. Hai la catena? Aspetta. Hai la catena che non... Mi hai spalpato il portafoglio! L'ho sentito! No, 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 no! Va, vergognati! Non hai 50 euro! Non hai 50 euro! Pensa a tua nonna in paradiso che ci sta guardando e ora ha scoperto che gli rubai il portafoglio. Una volta era facile, tipo, ti rubavo i soldi e scappavo da casa tua, ma adesso sono legato e mi pecco le tue pappine. Ecco, appunto. Oh, che tristezza. Mamma mia, però, io voglio starti lontano perché mi attacchi la vecchiaia. Ah, sì, tu mi attacchi la poracitudine. Oh, no! Vieni qua a rubare al tuo nonno che ha maturato i contributi pensionistici e tutte cose. Lasciate ogni speranza o voi che state con nonno lonna. Lasciate ogni speranza Aspetta, andiamo nella strada più difficile perché noi siamo... No! No, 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 no. Non sono caduto, non sono caduto. Allora, adesso, assieme, dai, usiamo... Allora, abbiamo due cervelli. Ce la facciamo, farne uno. Ce la facciamo per due. Ah, non ero una battuta? Scusa, per un secondo. Eri serio, ok. Eri serio. Ok, ci ho rimasto male io, ma insomma. Con i neuroni ce la possiamo fare. Se li attiviamo. E che neuroni? Accendi questo neuron. Ah, accendo la neuro direttamente. Esatto, io però sono neuron divergente, Tu cosa sei? Io sono Dan Euro punto E tanti saluti e buttate via la chiave Va bene, vuoi contare tu? Conta tu Ok, 3, 2, 1, via Ok, saltaci subito sopra Saltaci subito sopra Vedi, vedi, saltaci subito sopra Ma questa è un'esperienza? Che esperienza è? È la botta di Chirlo, è la botta di Chirlo Oh, cosa è sto posto? Mi stai portando in gitta È diventato un survival, raccogli il carbone Raccogli le rocce, ti craft un piccone Sì, è vero, diamanti, carbone, ferro Punto di respawn, perfetto Ah, è vero, qua abbiamo lo spawn È diventato Dark Soul all'improvviso Perfetto, occhio alla scala Ah, ah, il femore Gabi, ti devi dare una lavata Con sui intitutori Una lavazza, va bene Lavazza, se vuoi sponsorizzazioni Facci sapere Gabi, Gabi, tu non hai guardato Quello che dobbiamo fare Guarda più avanti Fatti salire il trauma Ma aspetta, io guardo su E mi sale veramente il trauma No, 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 non guardare troppo in alto Non guardare troppo in alto Un trauma alla volta Questo è il consiglio che ti dà Ma se guardo in basso Veno un trauma Se mi guardo avanti Veno un trauma C'è un trauma dappertutto Fai come nonno long Che c'ha le cataratte Che non vede nulla Ah, ecco Tu chiudi direttamente gli occhi E vai a fede ormai Sì, sì, io faccio i videogiochi In braille praticamente Ok Palpeggio lo schermo Sento cose Via Esatto Ah, Gabi Sono andato in direzione Sbagliata In realtà credevo di seguire te Ma in realtà no Ero io davanti Ok, aspetta Ecco, dai L'esperienza Dimostrami che le persone anziane Sono più esperte Hanno più esperienza Ma dove? Sanno più cose Ah, quello sì So che moriremo male di nuovo Ripetutamente E tutto te lo garantisco Non mi viene voglia Ma se mi butto qua Capiamo, sicuro No, no Gabi non voglio rifarlo Non posso farti lo scherzo No Dammi un buon motivo per non rifarlo Inizio a darmi buoni motivi Oh, sono Sono l'Alta F4 più veloce di YouTube Italia No Ma cosa sono questi i nostri cugini? Eh, la famiglia è numerosa E nonno è tirchio Ce la fai? Ce la fai? Stiamo anche andando bene Sei stato tu Oh no Sei stato tu a mandare i tirchi all'inferno Grazie a tirchio Gabi Ciao C'è ancora qualcosa che non vede l'ora di mangiare Pronto? C'è sta roba Ma che tecnologia gli hanno utilizzato Due Tre Un minatore Vabbè, qua dobbiamo saldare Ok Siamo molto veloci Occhio, sali, sali, sali Aspetta, sali dove? Sali C'è la scaletta, c'è la scaletta No Oh, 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 oh Cos'hai fatto? Cos'hai fatto? Cos'hai fatto? Guarda nonno in faccia Perché nonno non vede nulla Ho fatto bene comunque Guarda che nonno è la sua destra Bravo Sono arrivato Ti spingo, ti spingo giù No Non puoi, non farlo Ma se premo barra? No No, no Non è più complicato Sei un parassita Sei un parassita Continua così No Gabby, tirati No Gabby, appenditi Non l'ho fatto io Appenditi Appenditi Gabby Sono un aquilone No, sei un pirla Non sei un aquilone È vero Gabby, appenditi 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 Mi sta girando la testa Mi sta girando Sta girando altre parti del corpo Ma va bene comunque Ti mando l'FBI della Croazia a casa Porca la miseria Ti abito in Slovenia Vabbè, Slovenia Quale cavolo è? Aspetta Aspetta, ma qui Aspetta, aspetta Ma qua c'è un segreto Qua c'è qua dentro? Mi sa, di trappola È il reveal della tua nuova casa Gabby Vivrai qui Nonno va via È tutto quello che ci resta Delle eredità di famiglia Sì, sì Vai, vai, vai Nonno Puoi andare nonno Dai Vieni Gabby Ah, mi hai detto che è la mia casa E io faccio le radici Dai, va bene Ok Ci troviamo una casa più grande Ah, vedi Con la corruzione Sì, sì Oh mio Dio Gabby Aspetta Oh mio Dio Mi ha fatto un filetto assurdo Mi ha fatto il capello No, nonno Ma aspetta Il problema è che Corri Ah Ti è sei felice? Ti ha fatto un massaggio alle spalle Assurde Ho sentito il dolore ma sono vivo Quindi non so cosa sia meglio Corri, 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 corri Corri, corri, corri Noi siamo una cosa sola In tutti i sensi Propriamente Fermati, fermati Non esagerare Non esagerare Dai, io mi hai fatto lo scalpo Scalpo potente Dai, dai No, abbiamo sbagliato direzione Ah, perché le tre cose Ti raggiungono da questo lato Era da quello, sì Ce la siamo andata a complicare Perché siamo stupidi Esatto, perché noi siamo Hardcore Gamer Ah, sì, c'è Hardcore Gamer Io lo chiamavo stupido ai miei tempi Ma il linguaggio è cambiato nel tempo Eh, vedi, con la moda È tutta moda Ok, ok, ok Lo slang Ci siamo inventati l'hardcore Di un gioco hardcore Giustamente Aspetta, aspetta, aspetta Do stiamo? Voglio fare una cosa Cosa? Voglio fare una cosa No Tu ascoltami Ascolta quello intelligente del gruppo Eh Vedi, secondo me Diventa un monologo allora, Gabby È uno shortcut È uno shortcut Cosa? No, dove? Noi possiamo andare per di qua Devi fidarti No Devi fidarti Fidati di me Fidati di me Sei caduto di sotto 86 volte Fidati di me Arriveremo in alto Io e te arriveremo in alto, Lon Me lo sento Ok, però calcolo No No Aspetta No Così? No Così? Dobbiamo farlo al tre Molto bene Al tre si salta? Al tre si salta? No Non sai contare Non sai contare Aspetta Non è nulla di perso Non è male Non è male Aspetta qua Aspetta, questo è il giardino zen Riposiamoci un secondo No Intanto pianifico come buttarti di sotto Non posso neanche buttarti di sotto È peggio Non posso neanche mangiare e ingrassare Perché se no la catena mi sta stretta dopo Ho dovuto dimagrire Per poter partecipare alle olimpiadi infernali qua Ma ancora qua siamo Sì, ma siamo stati già fortunati a non cadere più in basso ancora Tu devi solo fidarti di me Perché fino adesso non ti sei fidato di me No Infatti siamo volati No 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 Questa è colpa tua Buono gente, io direi che per questo video ci possiamo fermare qua Non rifaremo più episodi con Gabby e tutte cose No Gabby, mi fido di te No, questo è nulla comunque Qual è il pulsante per darti le sculacciate? No, non c'è comunque, l'ho tolto Dai, dai No basta Dai, dai Ma non ti voglio più Voglio un altro nipote Dai, facciamo pace No Dai, dai E mi è toccato il portafoglio, bastardo Ti vergognati Devo correre Adesso è la speedrun che tu devi seguirmi e starmi dietro Mentre io ti rubo i speedrun Gabby Ma, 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 ma Ti si bruciassero i 50 euro Mi sono fatto prendere l'avarizia Sono spaventaterrimo, mi sono Oddio La vedo un po' di fretta No, no, che di fretta La vedo un po' di fretta La vedo un po' di fretta Ah, che non toccare i cosi Non toccare i cosi Mi piacciono queste cose Non toccare i cosi Gabby, non farlo Ok, dai, fallo Ti sfido a farlo Ti sfido a farlo Ti sfido a farlo Fallo, fallo, fallo Se lo fai? Un po' se lo fai Eh, ma Gabby Sembrava quasi un'illusione No Paura, eh Paura quando ci si mette il nonno a fare il polle Ok, ok, va bene Non scherzo Ok Hai vinto tu Faccio io la mina vaganti Faccio dire io No, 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 va bene Io splodo in faccia Hai vinto tu Hai vinto tu Hai vinto tu Ho mangiato la peperonata Prezzo Vedi che mortaretti che sparo, eh Ok, ce la possiamo fare Al primo colpo Al primo colpo No Oh, che salvataggio in extremis Tu non sei normale Ok, siamo ritornati dove eravamo caduti prima, Gabby Oh Non potevi propormi un solitario di Windows? Una roba del genere, no Il cugino sfigato di OnlyUp Beh, ci sono molte altre cose che si possono perdere Che cosa? Un nipote No No Torna su Torna su che ti diseredo la faccia C'hai fortunato che qua praticamente c'è No, Gabby, dall'altra parte No Perché siamo distrattamente deficienti? Ti odio Ti odio tanto, tanto, tanto Non puoi tanto Anche se mi uccidi non posso morire Possiamo provarci, Gabby Ci possiamo impegnare Mamma mia che brutta faccia però Sai, bello tu Hai il 25% del mio DNA Aspetta Ma porca Ma perché c'hai problemi con gli ascensori? Siamo tornati nel punto che ci piace tanto Sì, guardo, un'emozione unica Non scorreggiare Ok Dai, Gabby Dai, Gabby Non farti fare la rimpuntura Fermo Fermo, sì Perfetta Mi piace Ecco, intanto mi sbaglio e mi confondo Perché ti vedo nei miei occhi come fossi più la versione più giovane di me Eh, ma questa è proprio parentella Ah, c'è un'altra scala Mi hai fatto fare il giro del manga per nulla Ma io pensavo Io Io Zio Lon Io Nonno Lon Non confondermi È vero, scusa Tu ormai per me sei come una madre Come un zio C'hai l'Alzheimer per i ruoli familiari tu Sì, veramente È questa No, Gabby No Al prossimo ci salta 3, 2, 1 Oh No Lo sapevo che saltavi in lungo Lo sapevo che saltavi in lungo È questa Come fai a conoscermi così tanto, eh? Sono tua nipote Ci divertiremo tantissimo No No, no Fidati di me Aspetta Non puoi saltare senza avvertirmi Gabby Scusa Gabby No Scusa No Scusa Scusa Aspetta Sono un nipote idiota Tirami su Ma che tirami su Sono a dieta, non posso Non parlarmi di dolci Ti do una scatola di tirami su Se mi tiri su E ci sto provando No, no, no Voglio vivere Voglio vivere Voglio vivere Cos'è successo? Non lo voglio vivere Così, voglio vivere così Porca miseria La salvo Cosa sto facendo? Non lo so No Non lo so Sono occupato di trattomare con la roccia No Aspetta, aspetta La salviamo, la salviamo, la salviamo Sì Sì Troppo ansia Gabby Ho capito che sono già morto Ma qua Mi riviene un infarto Non si può andare avanti in sto modo Guarda quello Quello l'ha avuto storta Immaginava che succedeva a noi Quello in realtà è vivo Però non si può più Ma quello è un concorrente Che è caduto da sopra E si è piantato male Dov'è la sua catena? Torniamo a casa No No Direi di no Direi di no E questo era tutto per questo episodio Gabby, da quanto tempo che non tornavamo all'inizio del gioco? Guarda, cosa sono queste? Cosa? Cosa sono? Ho trovato delle ali Ma mi sono sparite È vero Dobbiamo collezionare dieci ali Per poter usare il gliding Quando cadiamo Adesso cominciò io a fare i salti Quelli Come fai a fare? Non so che come fai Non ci riesco Istintivamente non ci riesco Non ci riesci? Sei detro Perché tu hai la perseveranza della specie? No, mi piace vivere più che altro A me no Sono depresso Con un nonno come te Poi proprio sono depresso Ma porca Mi sape sempre suicidio Non ho voglia Guarda, visto che hai il 25% dei miei geni Diventerai il 25% come il nonno Tranne che per il conto in banca Mi viene ancora voglia di più di uccidermi Ve lo promettiamo D'ora in poi ragazzi giochiamo seri Traiardiamo Vai, traiardiamo Per un secondo Per un secondo 3, 2, 1, vai Ok, 3, 2, 1, vai 3, 2, 1, vai 3, 2, 1, vai 3, 2, 1, vai 2 È il numero dell'otto Porca miseria Cos'è questo? Cos'è? Non toccare cose che non dovresti toccare No, hai ragione, hai ragione Devo imparare a farmi No, no, no Gabby Sono una zucatina Oh, oh, che tiri Non tirare Ok, torna qua E se no non ti do i croccantini stasera I croccantini? Vedi che mi tratta come il cane Eh appunto Tutti i soldi che ti sei ciulato Non possiamo più permetterci Che schifo Oh no Oh, l'hai visto Gabby? Vabbè dai, è facile Ok, dai Siamo davanti Siamo davanti Si salta sul posto Salta Oh no, usa i riflessi Buono, buono È che i riflessi C'ho le cataratte Non c'ho neanche più i riflessi io Niente, lui va a rotelle Ma che è? Le mie le ho pe... Oh no No, no No Gabby, no Ok Ma siamo sicuri che sono sicuri Non c'è un modo per sincronizzare il gioco Tipo un tasto che ci compare un timer No, c'è il tasto, quello là Che fa così Barra spaziatrice Aspetta No Sei saltato avanti Sei saltato avanti Non è vero La recupero, la salvo L'ho salvata No, siamo salvi Siamo salvi Salvi cosa? 10 minuti 10 minuti 10 minuti, eh 10 minuti, dai Vai, vai Intanto tu entri a caverna Io non c'ho voglia di farlo Farlo un po' te No Mi siede Mi siede un attimo Muovi il cuculo Muovi il cuculo Che meglio Sì, ma non vedo nulla Gabby, muoviti Posso lasciarlo a solo Si porto giù per un burrone, eh Qua Allora, con quale santa pazienza siamo tornati qui? Ricordamelo Non lo so Io la pazienza l'ho perso anche prima di iniziare sto gioco Allora, dobbiamo sicurizzarti meglio Questa è proprio infame Qua veramente dobbiamo essere per avvi 3, 2, 1, via Vai 1, 3, 2, 1, via Ok No, pensavo più difficile, sai? Vai, vai, vai Non puoi improvvisamente Oh, ma dai, vai L'improvvisazione è una dotta artistica Scusa, sono vecchio Mi devo scaldare le ossa Ok Guarda controllo di casa Gabby, sono il fantasma del nonno passato Non convinci nessuno Cos'è sta roba? Ah, le ali nascoste potrebbero essere nascoste da quattro parli No, questo è finalmente un divisorio Vedi, uno può cagare qua e uno di qua Mi hai spiazzato Non me l'aspettavo L'odore molesto mi arriva Gabby, dobbiamo contrarre Ci sono le ali Red Bull ti mette le ali Ah, è vero No Sei troppo vicino al ball No, aspetta In effetti No In effetti Non sto trovando No, dai, ti prego No, ma si può fare Si può fare Aspetta, no, sono bloccato col gioco Aspetta Viagherla Fede Abbi Fede Se vuoi andare in paradiso Eh, l'ho lasciata nell'altro portafoglio Gabby tira Gabby tira Mamma mia, ma sei pesante Mi dito che eri dimagrito E sarai simpatico tu Oddio, lui vede i percorsi Petta, petta Oddio, lui vede Petta, petta Petta, petta Cosa hai fatto? Che cosa ho fatto? Cosa hai fatto? Abbiamo saltato una zona Non ci credo mai nella vita, Gabby Abbiamo saltato una zona Ammetto, non avevo la benché minima speranza di tu confronto E di che dai i soldi conviene Ma non è che siamo andati indietro invece che avanti Non so nemmeno io Eh, può essere Sembra davvero di essere su Dark Soul Comunque No, mi sembra che stiamo scendendo Sì, mi sa che abbiamo fatto una minchiata Siamo trattati sui nostri passi No, aspetta Milon Cosa? La roccia Che roccia? La roccia No, no, Gabby, per favore La roccia, Lon No La roccia Ma che è la roccia? La roccia Il ceffone nella roccia No, Gabby La roccia Gabby si cade Abbi fede nella roccia Oddio Abbi fede nella roccia No Gabby c'è il baratro La roccia, Lon Porca miseria La roccia Eh, la roccia Oh, oh La roccia Dai che sto salendo La roccia, Lon E poi? Puoi cambiare frase La roccia Ti prendo a ceffoni Qui Siamo arrivati Dove? Siamo arrivati Nella fede della roccia Cosa abbiamo Guarda cosa abbiamo saltato C'è il mio flano C'è il mio jet privato Sì, ma guarda cosa abbiamo saltato Non l'avremmo fatto Vero, non è questo No, no, no Non dobbiamo andare lì Però lo dovevamo fare No E non lo faremo Bravo, ok Se noi lo facciamo No, no, no Dai No Mi ha il brivido Gabby prima o poi cadiamo di sotto Il brivido Gabby prima o poi cadiamo di sotto Va bene, va bene, va bene, va bene Ok, grazie Perché Se no non mi diverto Ok Ora ti diverti Ora ti diverti Aspetta, ma stiamo andando fuori Stiamo andando fuori dalla mappa? No, ti sta ributtando dentro Eh, bannaggia Per un secondo Speravo di baggarmi male Ok, questa volta è colpa mia Lo ammetto Mi prendo a sberle Mi prendo a sberle Grazie Grazie Un paio anche da parte mia Sono in omaggio col Dixan Ma perché mi prendi con il sberle Aspetti Ho le sberle wireless Aspetti Dai Oggi con il 30% di nonnotelone in più Cosa c'è scritto da sopra? Incatenato in questo inferno C'è un'offerta di salvezza Non c'è Io leggo solo Questa è l'ultima volta che faccio un video con Gabby Ma vabbè Forse Non è sincato il server C'era un motivo se mi evitava Da tre anni È il 2022 l'ultimo video che abbiamo fatto Sì, infatti Poi Gabby mi ha detto Ti porto io in un luogo fantastico I tropici che Popo guarda lascia stare Eh, i tropici però c'è il caldo Quello ce l'avevo anche in casa, grazie Mi servirà i tropici Gabby Ricomincio io Uno, due, tre Via Non farlo però così veloce Ok Uno, due Uno, due, tre Via Uno, due Eh, uno, due Eri già partito due anni prima te Allora facciamoci uno normale stavolta Vuoi farlo legit? Sei contento? No, ma perché ho paura di Cioè, so che quella è una cosa Non vuoi dire che l'on la montagna L'on la montagna Ventisei volte e tutte cose No, no, no L'on la guala secca Ah, ecco dove eravamo Non abbiamo tagliato nulla Con la montagna La montagna La montagna Gabby, eh Ti prendi una cinghiata sulle gengive Ti cinghio Ok, dobbiamo Gabby Direi che dobbiamo seguire la prima Sono l'esperto No, dobbiamo seguire la prima E poi saltarle al centro Ok, pronto Tre, due Uno Segui la prima Segui la prima Segui la prima Salta Segui la prima Segui la prima Salta Cos'è che sei intelligente quando vuoi? Non lo voglio mai Quindi Ok, aspetta Aspetta Dove dobbiamo Oh, no Ok Ok, non era via Ok, non è via È facile Facile No, no, no Aspetta Cos'è? Aspetta No Appenditi Vabbè, io mi rigodo il viaggio Perché? Devo fare i bisogni, scusa Dovete appenderti a me, porca cazzozza Va bene comunque, fidati Funzionerà Guarda che è molto faticoso tenerti Sto per volare la presa Io so No, no No, Gabby Gabby, Gabby No, no Ah, la schiena Aspetta Che guardo se abbiamo lasciato la roba indietro La schiena Dove devi lanciarti? Ce la fai lanciarti al momento giusto? Ma Quali sono quelle capanne? Non lo so nemmeno io Probabilmente c'è la roba che non sto dentro La roccia Ci sto provando Devi prendere la montagna L'ho fatta, ci sono, ci sono, ci sono Puoi scendere Oh, c'è un veicolo Spostati Non c'è manco la patente Non rompere le balle È mia, è mio, è mio, è mio, è mio È mio Ah, la facciaccia tua Ah, la facciaccia tua Spostati che è scomparso qua È arrivato il tuo amico qua Che vuole? Oddio Gabby Mamma mia, pure sto a rompi i balle È tardi per dire che non ho la patente Neanche nella vita vera, vero? No, davvero non ce l'hai? No, non ce l'ho No, davvero Davvero No, sono sempre in casa Cosa uso la patente? Per andare in garage Eccolo mi faccio Puoi guidare tu, demonietto No, fidati Andrà tutto bene, andrà tutto bene, Gabby Io voglio, posso smontare C'è un tasto per smontare Oh mio Dio C'è un tasto per smontare No, non puoi smontare C'è un tasto No, non puoi smontare Fidati Fidati Sono legato, sono legato questo qua che non è capace di guidare Se cadiamo di sotto ti passo il volante Fidati Ah, grazie a quel punto Aspetta, vediamo Almeno ci danno la macchina dopo È incredibile che non siamo ancora caduti Oh mio Dio È incredibile È incredibile, porca cazzozza Vuoi che torniamo indietro e vuoi rifarlo tu? No Dai, dai, dai Dico su serio Dico su serio Oh no, è questo? Oh no Questo è il cubo di Rubik's Eh sì, di Rubik's Mi ruba la voglia di vivere No, poi gira di lato Hai visto? Ah, davvero? Ok, fa tre in un senso Non sono abbastanza esperto No, ok, è tutto random È tutto random Ma tu non ti ricordi neanche le cose? Cosa stai a memorizzartela? Stai buono, Gianpier Fabrizio non rompre le scatole È così? Aspetta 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 Eh, ritorniamo al percorso della macchina No, no, va bene Gabby vuoi rifare Adesso lo posso guidare io? Sì Si sta Ok, ok, aspetta Mi l'ho blocchato Vediamo un po' come guida Gabby Adesso ti faccio vedere io come guido Senza fermarti Tutto pista sull'acceleratore Tutto avanti Mai stop No stop Vai, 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 vai I went I'm the best Don't stop me now Hai visto che abbiamo fatto la finta Ma poi io non sono caduto E Tu il non fermare Aspetta Brutto punto No, sterta Senti, io ho la patente Ho notato adesso che le ruote anteriori di s'auto non stertano In che senso? Non si muovono, sono fisse E qual è il problema? E non si sterta così nella vita vera Dovrebbero notare Ma io non ho la patente, non lo so Ah, beh, allora giusto Ma come hai detto? Ok, ce l'abbiamo fatta di nuovo Mi importa Dai, è andata meglio che con te quasi, dai Non parlare di ricadere Tanto si sa che ricadiamo Alla gente piace Guarda nei commenti Lasciate un like se volete che cadiamo Ma no, ma cosa? Ma basta È la mia tecnica per rendere like Tanto so già che voglio che cadere Aspetta Vai Già adesso, aspetta Salta Il trucco è stare al centro e saltare probabilmente Non è difficile Non è difficile Non è male Non devi solo prenderti una pastiglia per il mal di mare Io ho mal di vita Ah Ecco Quella che mi hai attaccato Ok Quasi, vai Andiamo, andiamo, andiamo Oh Oh Oh, va bene, sembra No Oh Tutto calcolato Tutto calcolato Tutto calcolato Grazie a vedere Quindi se prendi il laser ti ciuppa Eh, sì E come facciamo a salire? Da dove si salire? Aspetta, questo è un terrasso, cos'è? Ok No Ma posso saltare sopra qui? Sì Gabicitone Gabicitoso Gabiciterio Gabiciterio da questo lato Citerio da questo lato No, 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 no No, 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 no Sì, puoi ruotare attorno Non è il laser, non è il laser Sono un bambino furbo Allora, devi risalire, devi risalire Guarda Non farlo Oh, oh Gabi, Gabi Gabi, Gabi, tirami Gabi, tirami Cos'hai fatto? Non so cosa ho fatto Bravo Bravo Non ho prova, non ho prova Vieni su, vieni su Ma vieni su dove? Ah, ah, il laser Ho schivato il laser per miracoli Su, sali No No Ok, siamo tutti a questo punto A destra, a destra, a destra A destra Vai nella pedana Vai nella pedana Nella piedana Nella piedana Nella piedana Nella piedana Nella piedana Piedana Aspetta Gabi, vieni sempre qua No Mamma mia, dai, sei un peso Io lo so Aspetta Gabi, ce la fai? Non farlo Io non ho fatto Non mi sono mosso Ma guarda, ci ho salvato la vita buttandomi Era tutto calcolato Sai, stavo leggendo le recensioni di questo gioco su Steam Tutte negate No, che ci facciamo qui? No Ok, siamo salvi No, sta tornando indietro Sta tornando indietro No, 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 perché? Mamma mia, però che fortuna abbiamo avuto A finire qua Guarda che era Era da Lascia stare, Gabi Non esiste Qua non è fortuna Qui sono diversi livelli di sfiga, appunto Sì No, ti dicevo Leggevo le recensioni dei compiti di questo gioco Uno dicevo Avevo tre amici Ora non ne ho più Esatto, pure Però, onestamente Già eri il nipote che disprezzavo di più prima Ma adesso proprio non ti considero più parte della famiglia Se devo essere onesto Che bello, guarda Come migliori riporti questo gioco Sì Devi essere un non che ci crede Io credo che finiremo di sotto Questo te lo garantisco Stai, se vuoi ti prendo una scatola di cereali non Ma che cereali? Sono vecchio, ho la dentiera Devi masticarmeli prima Devi fare come gli uccelli E tu guarda la cosa positiva Quale? L'anticare Cioè, ti sono appena andato dal dentista la settimana scorsa Per favore Anche io dopo Anche tu Siamo proprio parenti Lasciamo stare, va Gabi, sei fermo? Mi metti ansia Ho una certa età quando le cose si muovono Mi hai fatto venire la HD HD Ma porca miseria Aspetta Aspetta, vai su Eh, ma vai su No, no Io andrei su No, ma sei proprio un peso Aspetta, capi No, no Aspetta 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 Così si fa Ah Siamo vivi No, l'importante è essere morti Ma vivi Sì, io mi fai morire tu Sì, lo so Il problema è che se salti tu Sono sollevato io Non riesco più a saltare dopo Senti, facciamo che vai Io sto fermo, io sto fermo E vai prima tu Ma non funziona così Ma tirami su Ma non posso In questa posta non so il perché Aspetta Capi Oh, per un secondo ho tenuto il peggio Vai prima tu, abbiamo capito Ah, brutto Non ho dovuto salire Siamo vivi per miracolo Se non ci fossi io Allora, Gabi Controbilanciare Aspetta Occhio alla cota Occhio alla tappola Oh Oh La genialata del telone Mi sono aggrappato quando stavi per partire Aspetta, aspetta Aspetta, no, da questo lato Dal mio lato, dal mio lato No, perché? Perché la piattaforma sta arrivando dal mio lato È vero, ma sei un genio Quando vuoi Uno su un mille c'è zecco anche io Ok Esatto Aspettiamo la piattaforma Sì, sì, dai Con calma Abbiamo tutta la vita Tutto meno Abbiamo tutta la morte, casomai Esatto Aspetta Oh, vacca ladra Oh, mio Dio Ti abbraccio Non a te Che mi fai schifo Oh, mamma mia Ah, questo coso di fuoco qua Oh, mamma mia Grazie Oddio, cos'è? Ok Sono stanco Quando arriva il paradiso? Ma che qua? Ti ci mando io a calci il paradiso Muovi il chiurlo Gabby, forza Finché si vede ancora la terra Non funziona Aspetta E dimmelo che saldi No, ma è facile qua Tanto è tranquillo Ehi, infatti sono buato Ti sospetta Un attimo Sono di fretta Voglio dire È troppo calma No Salvami, salvami Salvami Ok, buono Avanti Tutto sincronizzato Ma non correre così tanto Perché sei giovane Aspetta un altro Qualc'altro Un netto di vita Se no te quando non eri te Cioè, quando eri te Vabbè, quello No No Fermo, fermo Fermo, fermo Fermo, fermo Fermo Non ti muovere No, no Non ti muovere Io non mi sto muovendo Sei tu che ti stai muovendo No, devi star fermo Che mi stai sbattendo la testa Mi stai sbattendo la testa Tanto la usavi poco anche prima Ok, provo a portarti da questo lato Sì, sì Non ricco a tirarti Mi sta percassando Diventerò un melone Non riesco a tirarti Lai non mi dà il comando Vabbè E che ti Ma fai la posta No, ti giuro Ok, ha funzionato Vai un po' sul bordino Ok Oh Grazie Tutto calcolato Mamma mia, questa demenza Aspetta, ora dove dobbiamo andare Ok, sopra di noi è facile No, quelli sulle valle roteanti No, da questa parte Sì Allora Coordinati come ballerine russe Eh, non parlo russo Vai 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 No, no Non sono molto bravo in russo Salvat No, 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 no No, no No, no Stai buono Stai buono Che la stiamo salvando C'è, c'è, c'è Ce la siamo salvata a vicenda Ce la siamo salvata a vicenda Vai giù Vai a destra Abbiamo avuto la stessa idea Sì, bravo Bravo Basta usare lui Ma non so come siamo sopra Lascia stare Lascia stare Oh, pulsante Grazie a rivedo pulsante No, clic Cos'ho attivato? Perché l'hai premuto? Cos'ho attivato? Perché l'hai premuto? Perché l'hai premuto? Cos'è sta musica? No, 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 dobbiamo farci la piedi? Sì Ma era più facile la piedi? Sì, sì, dai E infatti perché abbiamo preso la macchina? Non c'era neanche bisogno Non lo so perché, era bello. Sì, il corso di poi è stato una pirlata, guarda. Pensavo di prendermi il mulino bianco in faccia, mi sono palentato. No, ma mi devo dire di rifare sta roba con te. Oh miseria, ci ho pensato adesso. Che brutta la vita. Che brutta la vita. Che brutta la vita. Salta, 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 salta. Ma ormai stiamo andando quasi con lo stesso neurone, vedi? Ah, i miei si sono suicidati tempo fa. Stiamo diventando famiglia, stiamo diventando famiglia. Non esagerare, Gabby. Non ti rimetto nel testamento. In due ne abbiamo fatto uno. Ah, aspetta, l'ho fatto di nuovo. Ma c'è certi vizi. Il lon perde il vizio, ma non il lon. Ho perso anche il pelo, sto invecchiando. Tranquillo, sei dal tonico. Ma anche dei difetti. No, sì. Aspetta. Ma no, ma c'è... Però c'è la macchina stavolta. Però c'è la macchina stavolta. Ma è chiusa? Hanno messo il posto di blocco. No, no, si apre. Tranquillo, ci impensa. No, no, lon. Senza fermarsi. Senza fermarsi. Questa volta non premo indietro. Questa volta non premo il tasto indietro, Gabby. Posso solo tirarti insulti e dispercazioni. Aspetta, aspetta, aspetta. Non mi fermo, non mi fermo, non mi fermo. Non farlo, non farlo. Non farlo. Non farlo. Non sto premendo indietro, non sto premendo indietro. Con fortuna che questa è anche la cosa facile, perché poi c'è l'auto. Ah, ecco, bravo. Sminuisci le mie abilità. Adesso ho messo tutto di sottoprescindere. Aspetta. No, non farlo. Senza premere nulla, eh. Non dico altro. Ehi, Gabby, ti ricordi quando siamo caduti lì di sotto come dei pirli? Sì. Facciamo che non ricapita, ok? 3, 2, 1, via! Ok. Via! Ok. Cos'è sta roba? No, scusa, mi distrago. Vedo gente bruciata male qua. No, c'è un ascensore. Stiamo andando fuori dall'inferno. Sì, aspetta, spera. Nuova zona. Come nuova zona. Nuova zona. Oddio, dimmi che ci sono dei checkpoint. Nuova zona. Dai, dai. Gabby, siamo saliti appena a 430 metri. Nuova zona, dai, dai, dai. Su Only Up non c'era l'indicatore di quanto eravamo saliti. No, mi sembra di no. No, mi pare di no. Ho visto adesso delle catacombe sotto i novi. De Whisper and Bolt. Che bello. Le catacombe. Che culo. Poi ci sono i tuoi altri parenti. Sai buono, sono parenti anche tuoi. Ma all'allontana. Se mi fai girare le pensioni, ti li faccio raggiungere prima. I tuoi sono alla vicina. Oh mio Dio. Presto lì. Ma all'acqua si può. Se io mi butto qua. Ah, possiamo nuotare, Gabby. Incredibile. Ti vado a sott'acqua. Ti dai una lavata. Come hai fatto? Con shift, con shift vai sotto. Dove? È vero. È vero, è vero, è vero. Tieni il fiato, Blon. Ti ho mai detto che ho la fobia di morire affogato. Aggiungiamola alle 8000 paranoie del telone. Ma tanto non puoi morire. Quello è una certetta di vita. Quello è il tuo altro parente che c'ha un'altra gestione. No, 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 da quanto tempo? Ti apro la porta. C'è un altro altro ascensore. Ah, è tutto un ascensore qua. Potrei abituarmici che c'è una certa vecchiaia. Ma secondo me te ne mettono uno falso e poi cadi. Non dare suggerimenti. Volevo dire che c'ho una certa età e ho detto che c'ho una certa vecchiaia. Ma vabbè. Il senso è quello. Che è tutto che sei. Ma stai buono. Ma tanto ti dimentichi che te l'ho detto. Ah, è vero. Per fruttura che io non mi vedo perché c'ho le cataratte. Vedi il lato positivo. Dove siamo finiti? Ma che è? Ma hanno fatto una bella casetta qua l'inferno si trattano bene. Io gli lascio una brutta recensione su Trivago. Su TripAdvisor. TripAdvisor. Oh, ho provato un pulsante. Cosa ho fatto? Gabi, se non so dove salti non puoi saltare. Aspetta, ma se dobbiamo premere tutti i cosi verdi. Dobbiamo premere lì. Altri ali. Dove? Dove? Red Bull. È vero, è vero, è vero. E' che io non la vedo red perché sono del tonico. Quindi lascia stare che è meglio. Ma secondo me se le trovi tutte te le danno. No, te le do io, porca miseria, le sberle. Ok. No, Gabi, c'è un altro pulsante dall'altra parte. Smentila di saltare. Tu presumi che io sappia dove salterai? Sì. No. Tu premi l'altro. Dividiamoci se riusciamo. Ok. Tu premi quello. Non posso. C'è la cataratte. Allora, io premo questo. Ok. No, però veramente non capisci. Cosa dobbiamo fare? Ah, era così, ma era facile. Non è che... Ah, si è aperta la porta. Non è che... Era facile. Ci hanno dato il percorso facile perché siamo degli imbranati. Sì, sì. Lo sanno tutti. Ok, allora. Porca miseria. Aspetta. Ma sai cosa devi fare qua? Pazienza. Eh, devi avere pazienza. Gabi, stai ti... Non mi ricordo neanche più il mio nome. Sono troppo stanco di vivere. Allora, per quello sei pazienza. Aspetta. No, aspetta, aspetta. Ma poi devi lanciarti, lanciati. No, no, no. Gabi! Cos'hai fatto? Cos'hai fatto? Ma un iceberg mi ha salvato. Non lo insulterò mai più. Cioè, tu l'hai presa molto alla leggera, eh? Sì. Io sono fuori di me per quello che appena accaduto. Oh, no. Io non so cosa sta accadendo. Vado davanti di fede. Ah! No, no. Anche tu, cioè, steccata a raffa. Non l'ho vista. Toglitele dagli occhi. Non c'ho il senso della profondità. Ecco, ti ho pulito gli occhi. Mi hai preso da nunca, ma ho dettagli. Pronto, 3, 2, 1. Via, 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 via. Ma che fai? È tutto calcolato. Non farlo così. Tutto calcolato. Eh, ma io non ho i tuoi riflessi. Vedo le cascate con le cataratte. Aspetta, credo. Cascate con le cataratte. Sei partito senza dire nulla. Oh, mio Dio. Ma no. Io ho visto altri gameplay di sto gioco di altri youtuber, ma non ho mai visto nessuno arrivare come se siamo arrivati noi. Io non ho mai visto nulla di nulla, sono entrato alla cieca. Aspetta. Oh, dobbiamo saltar di là. Dovevamo saltar di là. Oh, oh. Oh, oh. Salta. Ora dobbiamo rifarci tutto il giro. Oh, che cacchio. Sì, sì, sì. No, io ho un'idea. Oh, Gabby ha fatto una cavolata. Gabby ha fatto una cavolata. Gabby ha fatto una cavolata. No, no, no. Ti giuro, ti giuro, ti giuro. Aspetta, aspetta. No, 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 no. Aspetta, aspetta. Possiamo prendere quello. La salviamo, la salviamo, la salviamo. Non la salviamo, non la salviamo. Non la salviamo. Non la salviamo. È tutto calcolato. No. La salviamo, Gabby, la salviamo, la salviamo. Fidati. Beh, più in basso di così non possiamo andare. Chi l'aveva detto prima? Faceva le battute, Gabby. Faceva le battute, Gabby. Wiii, wiii, wiii. Ma porca la miseria. Ma porca di quella miseria. Miseria perché non ho più soldi da darti della pensione. Così...